Anche quest'anno Smerillo partecipa per la terza edizione a questo festival a cui teniamo molto, tra l'altro il mio comune nonostante sia il più piccolo del Fermano, crede molto negli eventi culturali, teatrali, musicali, tutto ciò che rappresenta l'arte, quindi con molto piacere partecipiamo anche quest'anno a questa edizione e avremo il nostro spettacolo. Ci fa molto piacere fondamentalmente questa unione tra i nostri comuni, fare rete, fare territorio, valorizzarlo con le storie perché sono fondamentali nei nostri piccoli borghi, è una parte proprio strutturale del paese, delle persone, quindi con molto piacere mi auguro anche di partecipare per le prossime edizioni sviluppandolo ancora di più. Grazie